Che ti scoggiò è vero che ti fai qui però Tu vorrei un po' di un gol Mi lascia bene? Mi lascia bene Mi lascia bene Mi lascia bene Mi lascia bene No Mi lascia bene Mi lascia bene Mi lascia bene Mi lascia bene Giornale Mi lascia bene Ci bacti Mi lascia bene Anche Grazie.